Su! Comando! Oh, fanno tutti finta di niente, tirami in ansia! Che vuol dire il culatone? Ma che niente? Che stai a... Mi ha fatto la padrona? Eh? Roba che se non gli portavamo un po' di civiltà ancora stavano vestiti che pelle di pecora! Io sto solo per venire a piare misure! A me ne piacereci! Oh, vabbè, vabbè, varabbiata! Oh, mica ho detto codica! Dov'essi detto da recitare la Divina Commedia? Ti ho detto di dirvi! Ve lo volete mettere in testa che arvanità quando ride la sua naturale tendenza artistica? D'altro canto, se non posso essere infiglia di queste qualità per quel motivo avrebbe accettato? Vien da me! Vien da me! De notte fa freddo il carbone costa caro! Quattordici lire e due lire! Ammazza! A quattordici lire è arrivato! Dice che domani arriva a sedici! L'olio! Lo sai quanto ho pagato il litro d'olio? C'hai l'olio? Sì! L'olio! Un fiasco d'olio! 500 lire! Megoglioni! Vare conto tutto! Ci venino! Non ne passano! Te fischiano dietro di sicuro! E qua non ho mai avuto in parte carse come tu! In fondo questi sono tutti nostri! E poi dove andrei non ti sentiranno più! Hahahaha! Andiamo! Andiamo! Andiamo!